Comanda la vita una merda e alla fine fate quello che il cazzo vi pare. Da un lato c'è lo Stato e dall'altro c'è la camorra. Se dai fastidi allo Stato la camorra ti aiuta, se dai fastidi alla camorra lo Stato ti protegge, ma se dai fastidi a tutti e due sei fottuto. Grazie.